Buonasera, io porto semplicemente i saluti del Comitato Regionale Lombardo e il fatto che ci fa molto piacere il numero di partecipanti a questo incontro. Erwin però credo che non abbia bisogno di presentazioni, lascio subito a lui la parola per l'evoluzione e il metodo di insegnamento del rugby. Grazie. Prima di tutto buonasera, sono sempre contento di essere in Italia e tanto tempo che non ero venuto a Brescia. Quando ero il commissario tecnico della Nazionale, tanti anni fa, nel 78, quando sono arrivato, il presidente Invernucci mi aveva chiesto di venire qua, vederlo, e siamo venuti a vedere la prima partita del campionato, c'era Brescia contro la Benetton Treviso e Brescia ha vinto la partita. Era il mio primo contatto con il rugby italiano. Allora, credo che non possiamo ritornare evidentemente indietro, ma prima di parlare dell'evoluzione voglio parlare di una metodologia di insegnamento che deve essere una volontà nella politica di una federazione di mettere alla disposizione di tutti gli allenatori la stessa metodologia di insegnamento, di gioco. E questa metodologia evidentemente deve essere alla disposizione degli allenatori, ma soprattutto dei piccoli fino ai grandi, fino al più alto livello. E mi sembra che questa è la grande, posso dirlo un po', difficoltà che ha il rugby italiano, di avere gente disponibile per lavorare sul stesso modo. Perché dico così? Perché per me una metodologia di allenamento viene da un sistema, il sistema della vita del rugby, nella storia del rugby e storia delle regole. Queste regole evidentemente dall'inizio hanno prodotto un certo tipo di gioco. All'inizio erano 20 contro 20 che lottavano su un piccolo campo che le regole hanno fatto cambiare per arrivare a quello che sono oggi. Però queste regole sono state sempre cambiate per creare un gioco più dinamico e più in movimento, e non per fare delle mischie, delle touche, delle situazioni di ruck che durano 20 minuti e delle situazioni di mall che durano 30 minuti. Le regole sono fatte per dare spettacolo e dinamismo e va a essere sempre più così nel futuro. Io faccio parte della commissione all'IRB delle regole, posso dirvi che questa è la volontà, e di più è la volontà di qualche nazione, come le nazioni del sud, come l'Australia, la Nuova Zelanda, meno la Sudafrica, però l'Australia e la Nuova Zelanda è evidente. E allora questa storia delle regole e del gioco ha fatto che a livello di tutte le nazioni si sono preso questo rugby e hanno creato loro cultura di gioco. Non si giocava in Francia come in Nuova Zelanda, come in Sudafrica o come in Inghilterra. E questa pratica culturale, diciamo, ha permesso a tutte le nazioni di fare dei progetti di gioco e progetti di formazione per questo gioco. Questa è molto importante, nel senso che è un'evoluzione costante, permanente, dove tutte le nazioni a livello delle federazioni si appropriano il gioco moderno e sempre
mantengono un'evoluzione nel tempo e così si va per arrivare ai giochi di oggi. Però è evidente che qua il progetto federale deve essere recuperato per i comitati regionali e deve essere recuperato per i club. D'accordo? E così siamo su una stessa metodologia che permette a tutti di capire il rugby che va a creare un'identità. E identità non vuole dire che siamo differenti, però il rugby forse che piace all'Italia non è il rugby che piace alla Francia, però i principi di gioco, i fondamentali sono le stesse, e le regole evidentemente. E allora questo è evidente nei club che devono lavorare dal principiante al più alto livello, il più alto livello, essendo la produzione che è fatta dalla squadra nazionale che va a rappresentare questa identità. Questa è capitale per progredire, perché altrimenti tutti fanno che cazzo lui pare nel suo club, però si paga questa cosa a livello nazionale perché non creiamo i giocatori che sono capaci di giocare il gioco che culturalmente vogliamo evidentemente fare. E di più le club, vado ad andare lì, dobbiamo anche preoccuparci delle competizioni, quali competizioni dobbiamo avere per formare questi giocatori. È evidente, la formazione si fa sul campo degli allenamenti, però si fa anche nella competizione, perché l'allenatore, quanti allenatori ho visto fare un allenamento e di dire la domenica i giocatori non fanno quello che ho detto, allora è colpa tua. E ora qua c'è Umberto Caselato, l'ho allenato alla Benetton, lui può dire che io non ho mai mollato anche quando ci siamo trovati in difficoltà. Ho detto no, continuiamo, al momento è venuto. E forse non è che se non avevamo riuscito, forse sarebbe stato venuto l'anno dopo. Quando ho allenato il Tolosa non sono stati campioni il primo anno, neanche il secondo. Sono stato campione il terzo anno, di più, adesso sono sempre al massimo, perché all'inizio non abbiamo avuto paura di andare nell'un'identità, un stile che ha fatto di Tolosa un club che è sempre considerato come un club che gioca il movimento. Però abbiamo lavorato il movimento, non le touche, non le mischie. Per un anno a Tolosa non abbiamo mai fatto nell'allenamento né touche né mischie. Movimento. Touche e mischie le facevano nelle partite. E poi di più le competizioni, ma anche quello che posso dire sono le sedute di allenamento. Che cosa facciamo nelle sedute per avere il gioco che abbiamo identificato? Che cosa facciamo? Bisogna che ci sia una coerenza tra questo e il gioco che vogliamo fare. E ho finito qui perché tra un'ora andiamo sul campo, vado a fare una seduta. Evidentemente, se dobbiamo passare da tutto questo, diventa difficile, però vado a farla. E vado a farla senza sapere qual è il livello dei ragazzi che vanno essere messi alla mia disposizione per un'ora e mezza. Però
vado farla. E vado farla perché? Perché vado prima partire del gioco. Vado mettere in opposizione un attacco e una difesa. Vado utilizzare l'opposizione. Vado fare un riscaldamento che va essere tranquillo, poi dopo vado a farle giocare creando situazioni dove che saranno più semplici per gli attaccanti che per la difesa, però vado a farle giocare. Direi che partiamo dal gioco e impariamo attraverso il gioco, non attraverso delle forme scheletica di gioco. Scheletica io voglio dire 2 contro 1, 3 contro 1, come fare il ruck. No, partiamo dalla totalità del gioco, tutta questa totalità. E c'è un principio forte, è che se sono in attacco io agisco e se sono in difesa io reagisco, e la reazione della difesa condiziona il gioco dell'attacco. Questo è un sistema che è incontornabile, che non possiamo mettere fuori. Indispensabile. Se partiamo da piccoli di rugby, questo più questo più questo più questo, non mettiamo mai la gente in situazione di capire tutte le forme di gioco. È impossibile. E se la domenica sono sul campo e crediamo che questi pezzi di gioco vanno a rifarli e possono comportarsi bene nel gioco totale, posso dirvi che è impossibile. E allora questi attacchi, questa difesa deve rispondere prima a delle regole vi ho spiegato, che sono in evoluzione sempre, e queste regole, una regola è fatta per il giocatore, per dargli la possibilità di fare qualche cosa e non di non fare, perché troppo spesso la regola è data al bambino come qualche cosa che non si può fare, invece è una risorsa, è una risorsa la regola. La regola dice così, che cosa questa regola va permettermi positivamente di fare e non negativamente. È molto molto importante. E poi le regole creano delle forme di gioco, forme globali. Allora sappiamo bene che c'è nel rugby il gioco a largo, c'è il gioco in penetrazione, era prima piuttosto quelli degli avanti, oggi è il gioco di tutti, il gioco in penetrazione, dai tre quarti come degli avanti, capacità di penetrare, di fare giocare un altro, di avanzare nel piccoli spazi. Questo deve essere dato a tutti, e questa è la realtà dell'opposizione che permette di scegliere, di dare ai giocatori la possibilità di scegliere qual è la forma la migliore. Però ritorniamo a questo discorso dopo. E poi c'è il gioco al piede, evidentemente. Allora, posso spiegarvi la logica, gioco a largo, gioco in penetrazione, gioco al piede. Adesso consideriamo che c'è un fiume qua, un grosso fiume, d'accordo? Un fiume. Poi sul fiume c'è una pietra grossa. L'acqua che arriva, dove va? Arriva qua e vedi che qua non si può passare, che cosa fa? Se ne va lì. Il rugby è così.
la difende così, bisogna andare qui. Se ci sono tante pietre, uno qui, uno qui, uno qui, questa è la differenza che abbiamo oggi, tutti qui, però ci sono piccolini. Che dobbiamo fare? Penetrare, non affrontare qui, però penetrare in questi intervalli. È logica, la tua lo fa, Perché se andiamo un grosso muro qua, a volta a tua non può passare, allora a tua abbiamo il calcio. Abbiamo il calcio. Questa è la logica naturale che dobbiamo trovare nel gioco dei bambini e dobbiamo dare questi principi ai bambini che cominciano a difendere. Guarda com'è così, dove andiamo a giocare? Qui andiamo a giocare dove è facile. Dove è facile. Quando un giocatore dice Pier, dove andare a giocare? Guarda, a giocare dove è facile? Qua, allora andiamo. Dobbiamo mettere questi principi a disposizione dei giocatori e non solo dei piccoli, ma anche dei grandi. Perché posso dirvi che quando c'è molto spesso avete questo tipo di gioco, portatore del pallone che è qua, c'è sostegno qui, e molto spesso lui va dentro, non è che va a trovare il sostegno giusto, non è che va a provare di evitare per andare un po' più lontano. Questa è la realtà che abbiamo al più alto livello. Quanti rock possiamo evitare solo con un passaggio a un sostegno che arrivi nel campionato in Francia, in campionato internazionale? Quanti? Guardate le partite, provate di dire, ecco, qua era possibile di passare. E quando si fa, tutti dicono che è bello e dinamico. Io vi faccio vedere dopo qualche video dell'alto livello e la competizione nel sud, nel nazione, perché giocano un rugby che veramente in termini di volontà di giocare è eccezionale e questo rugby, come lo fanno anche nella competizione, imparano molto con la competizione, anche se qualche volta fanno errori, ma è un gioco veramente interessante. Questo voglio dire che se volete giocare questo gioco dobbiamo accettare che tutti i palloni, e in una partita avete vicino a 60 palloni disponibili per una squadra, 60 palloni che avete delle mischie, delle touche, dei calci di punizione, delle turnover, dei calci dell'avversario, delle penalità, 60 palloni. Quanti sono giocati oggi che non fanno parte delle mischie e delle touche? Pochi. Non utilizzati. Allora, che non abbiamo avuto la palla, sì, i palloni ci sono. Potete fare il conto, 60 palloni per una squadra, quasi 60. 60 no, può essere 62, 58 o 54, 60, però abbastanza un numero di palloni abbastanza importante per poter creare il gioco. Bisogna di avere la voglia e il coraggio di farlo, però questa passa nella continuità, l'ho detto, della formazione tra i principianti fino al più alto livello. Se volete avere questi giocatori che al più alto livello prendono delle iniziative, non hanno paura per provare di giocare a rugby tra parentesi, allora dobbiamo formare alla base questi giocatori, altrimenti non sono disponibili.
quando si fa un mestiere non impariamo a farlo facendo un'altra cosa. E ho paura che nel rugby c'è questa difficoltà di avere questa continuità a livello di un PE, a livello di un comitato, a livello di un club. Allora, quando parliamo di evoluzione, sapete, velocemente fatto, dopo è tutto in italiano, ho fatto lo sforzo non me di tradurlo, però un giocatore che è in gioco è un giocatore che è impegnato a livello tattico, a livello fisico, a livello mentale, però per me la dimensione tattica è la priorità. Io in dimensione tattica voglio dire la dimensione tattica nel movimento del gioco, la capacità a giocare in movimento più la tecnica che va con questa capacità. Ho parlato di tattica prima e di tecnica dopo, non di tecnica prima e di tattica dopo. La tattica è la priorità e dietro la tecnica segue. Allora dobbiamo scegliere anche un stile, o vogliamo giocare un rugby che diciamo adattativo, nel senso dell'adattazione a quello che si trova di fronte all'attacco. Sono in attacco, la difesa reagisce, io vado a trovare dove la difesa è debole per andare a giocare dove questa difesa è meno forte e non dove è forte. E questo stile di gioco evidentemente è quello che piace. Io non ho niente contro un allenatore che ha voglia di prendere la palla, andare nel muro, possono essere anche campioni del mondo così. E se sono campioni hanno ragione nel momento, però è una scelta, un stile, perché questo stile a me non piace e che penso che l'altro può anche diventare campione del mondo. Questo gioco adattativo, potete leggere un po', l'ho messo in nero, sono le squadre che evidentemente lanciano il gioco con una forma, poi dopo devono evidentemente, sì, è normale, adattarsi. E quello che è importante è la distribuzione, il ripiazzamento permanente attraverso il gioco del portatore del pallone e del sostegno per avanzare. Anche nel gioco adattativo è quello che cerca di giocare il pallone immediatamente in situazione di recupero, è quello che ho detto, e cerca di non utilizzare il gioco al piede se non quando la situazione lo richiede. Il gioco al piede è interessante quando permette il recupero del pallone o quando permette di veramente non fare altre cose. Allora, o si calcia per calciare o come dicono oggi per occupare il campo, non so se si dice così, occupazione del campo. Questa è una brutta parola, perché con questo concetto di occupare il campo ci sono delle situazioni di sopranumero che non sono sfruttate. O scegliere quello che ho detto, andiamo nel muro, gioco planificato. Il gioco planificato sono le squadre che vanno a fare una fase, 2 fasi, 3 fasi, 10 fasi prima di cominciare a giocare. Questa, io ho parlato con Umberto anche di questo, io non sono d'accordo con questa cosa perché si crea giocatori che rispondano a un programma. Il programma segue la lista del programma, allora andiamo lì, poi andiamo lì, poi andiamo lì. E se per caso uno non va lì perché prende un'iniziativa, allora sono tutti altre parti. E quando lui prende l'iniziativa, il poveretto si trova da solo
Ma dove il sostegno? Il sostegno, il piazzatore, perché il programma ha detto di rimanere. Allora, bisogna bene scegliere qual tipo di gioco, qual stile vogliamo fare. Allora, l'insegnamento del gioco, qual è il problema che emerge? Come fare per permettere ai giocatori a allenarsi dando i mezzi e gli strumenti per sviluppare il loro gioco collettivo e nel stesso momento individuale e di costruire il gioco con l'aiuto dell'allenatore partendo dal potenziale del giocatore e del collettivo. L'allenatore non è qui per dire ai giocatori che cosa vogliono fare, devono fare. L'allenatore è qui per metterli in situazione di fare e non il contrario. È evidente che così si permette ai giocatori di provare, di riuscire, di sbagliare. E il sbaglio non è qualcosa di molto interessante, è una lezione, una possibilità che è data al giocatore di capire perché sbaglia e perché va a sbagliare di meno. L'errore fa parte dell'insegnamento del gioco e non è no, guarda! Dopo, si trova nella stessa situazione, non lo fa più, non lo fa più, sicuro. C'est la même chose ici. Ecco, quello che ho detto è la possibilità solo di dare la possibilità di prendere delle iniziative e anche di sbagliare. Allora, il concetto è apprendere giocando, apprendere dal bambino all'alto livello, dal piccoli all'adulti, dal principiante all'alto livello, nella continuità evidentemente dell'insegnamento di questo gioco. Il modo di insegnare nell'alto livello è per i principianti la stessa. Gli esercizi che vanno a fare con l'Under 15 stasera io posso farli con la nazionale senza problemi, posso farli anche con bambini. Esattamente gli stessi. Creare una situazione, però evidentemente non vanno avere le stesse capacità all'alto livello e al più basso livello. Vanno farli un po' diversamente, però sono gli stessi esercizi. C'è una differenza nella comprensione, nell'utilizzazione delle regole, c'è una differenza nella comprensione del gioco sia individuale che collettivo e c'è una differenza nelle abilità tecniche che sono disponibili per i giocatori. Per i principianti, allora, guardate ho messo un portatore di pallone qui. Questo portatore di pallone, lui che cosa vedi quando gioca? Se sono qui, io ho la palla, io vi guardo, sono qui e la palla. Io vedo bene Ugo Fierato, perché è qua di fronte a me. Io vedo bene. Qui. Però io so che è qui. Loro no, però io so che sono qui. Anche se non le vedo. Però vado a prendere questa informazione che va a farmi decidere come giocare. Che cosa sa il portatore del pallone? E lui sa, se il gioco è ben organizzato, che può avere vicino a lui questo, ma non lo vede, può avere questo qua, ma non lo vede, può avere
sostegno più lontano e può avere gente dietro. Questa lui, nella sua comprensione, lo sa, ma non le vedi. Allora dobbiamo creare e organizzare il gioco in rapporto a questa cellula per permettere agli attaccanti di avere sempre questa organizzazione destra, sinistra, dietro. Come fare per ricreare sempre questa organizzazione che permette al portatore del pallone di avere il massimo di opzioni di gioco. D'accordo? E che cosa vedi questo? Il difensore, lui vede il portatore, però deve sapere con chi va essere aiutato a destra e a sinistra. Però lui ha la fortuna di vedere questo giocatore, ma anche tutti gli altri. E così può scegliere dove va andare il gioco, più o meno. Deve fare un scommesso su quello che va a fare l'attaccante. E per arrivare a questa cosa, se non le fate negli allenamenti giocare in opposizione mai, non possono mai trovare questa organizzazione, è impossibile. Se rimaniamo su un discorso di organizzazione, di tecnica, non ci arriviamo mai. Però dovete sapere che scegliere questa metodologia bisogna tempo per riuscire. E per questo quello che dico, cominciare dal principianti fino all'alto livello. Allora le diverse metodologie, i diversi metodi, l'approccio tecnico e l'allenatore che fa solo la tecnica individuale, dicendo ecco, impariamo a passare prima, poi dopo a calciare, impariamo a come raggrupparsi, come spingere nel raggruppamento, le touche, i mischier e così via. E questa è diciamo, l'approccio tecnico. La seconda è il gioco libero, dove lasciamo i giocatori a fare quello che vogliono. Questa è interessante, di permettere ai giocatori di liberarsi e di giocare il più possibile. Non ho problemi, se volete questa cosa posso lasciarla. Me la lascia, la mettiamo sul sito domani mattina, va bene? Potete scaricarla adesso. E questo gioco è il gioco, per esempio, nelle isole dei figiani. I figiani quando hanno 2 minuti giocano a rugby nella scuola, sulla spiaggia, giocano tranquillamente. Anche in Nuova Zelanda, dove avete scuola, campo di rugby, hanno 10 minuti, giocano, non hanno bisogno di avere un coach, le regole le conoscono, la visibilità l'hanno la televisione e giocano. E questa è una formazione libera molto interessante, che stiamo perdendo in Francia, perché i ragazzi adesso vanno a scuola, non c'è campi vicini, vanno a scuola in pullman, arrivano in pullman, vanno in appartamento, finito lì, non fanno più questa. E dobbiamo ritrovare in club la possibilità di dare a loro questa possibilità, e per questo che dico che dopo la fine di un allenamento bisogna per 10 minuti lasciarli giocare come vogliono loro, non come l'allenatore vuole farli giocare. Allora, passiamo su queste cose perché veramente. Allora, normalmente il rugby, il modo di presentare il gioco è: partiamo dalle mischie e dalle touche, andiamo alle fasi quando non possiamo più giocare dalle ruck o small, e poi, se è possibile, andiamo verso quello che chiamiamo il movimento generale. Il movimento generale è per me la palla e il giocatore
sia in attacco che in difesa, sono in movimento. Sono in movimento. Il movimento generale è questo. Vediamo che possiamo andare un po' di più verso l'integrazione delle ROC quando la palla è liberata velocemente. E vediamo che il modo di insegnare, quello che preconisco, parte dal movimento generale, va al MOL e finisce qui. E nella continuità diciamo che questa parte, movimento generale, attraverso la formazione dei piccoli deve essere la priorità. E nell'un allenamento è questo che bisogna lavorare, è solo questo, niente di altro. Il gioco comincia dalle mischie e dalle touche, però l'insegnamento si fa al contrario. Questa è la definizione del movimento generale, giocatore in attacco e in difesa, più la palla che sono in movimento. Le situazioni di ROC e di MOL sono integrate al movimento generale nell'uscita veloce del pallone. Solo se c'è una uscita veloce che non permette alla difesa di ritrovare una posizione organizzata. Le fasi statiche non fanno parte del movimento generale, è un'evidenza. E un altro momento per fare vedere, vediamo che fasi di movimento, situazioni che cambiano e evolvono, il gioco adattativo, il equilibrio tra attacco e difesa, gioco degli attaccanti, reazione della difesa, gli attaccanti reagiscono all'adattamento della difesa. E questo è il gioco nel movimento generale, dove i giocatori devono prendere delle decisioni, devono utilizzare il loro testa per poter capire e capiscando il gioco. E il gioco programmato, evidentemente, ha la sua valore nelle mischie e nelle touche per ritornare il più velocemente al movimento generale. È evidente che a un momento la mischia, la touche, le ROC, le palla lenta, come rigiocare, questa ha dell'importanza, ma i giocatori devono sapere che queste fasi sono per ritrovare la dinamica. Come lavorare nel movimento generale, piazzare, metterlo in situazione di gioco, creare delle regole di azione utili, voglio dire par là che regole di azione utili sono delle situazioni che favoriscono nell'un momento o l'attacco o la difesa e che creano una situazione di squilibrio che permette all'attacco proprio di avanzare e di assicurare questo sostegno che permette di avanzare di nuovo. Lasciare l'iniziativa ai giocatori e lasciarli prendere le decisioni più efficaci. Non sempre dire ai giocatori che cosa devono fare. Aiutarli a scegliere, aiutarli a decidere anche nel movimento, però non sempre metterli dicendo fa così o fa così. Però non lasciarli fare anche tutto stupidamente. Quando fanno un errore, l'errore è in rapporto ai principi del gioco, si deve fermare, sbagliare, parlare con i giocatori, dire ecco come mai ci siamo fermati lì, la faute a chi e il colpo di chi, del portatore del pallone o del sostegno? Delle due? È questo che devono valutare. E quando lo possono valutare individualmente, allora
il sostegno sa che è lui che ha fatto l'errore, il portatore del pallone sa che è lui che l'ha fatto. Quando metto a valutare condividere è questa cosa, di parlare con i giocatori su il gioco migliore che si poteva fare. Allora la reazione del compagno è dato alla decisione del portatore, alla reazione della difesa e quindi nel rispetto dei principi fondamentali del gioco e della sua logica. La sua logica, vi l'ho fatto vedere, è quella del fiume. È quella del fiume. Devono averla in testa. Quando uno penetra, che va avanti, sicuro che la difesa deve raggrupparsi. E lui deve sapere che liberando la palla veloce va a aprire per gli altri dei spazi. E che se la difesa non reagisce così e rimane là, allora si farà con una nuova penetrazione per portarli a raggruppare. Il rugby è, come si dice Ugo, un accordeone. È una fisarmonica. Un'armonica? Una fisarmonica. Sì. E così, la difesa è così, e evidentemente quando è così si deve penetrare, quando è così si deve giocare a largo. E qui si è buono, c'è il gioco al piede. Allora abbiamo tre modelli di situazioni. Il gioco che va avanti, ecco, il gioco che supera la prima linea di difesa, più attaccanti in avanzamento, meno difensori in situazione favorevole di intervento. Questa è la situazione perfetta perché l'equilibrio esiste. Se avete se avete un portatore di pallone che è avanti e se la difesa è così, e gli attaccanti sono qui, è evidente che questo portatore del pallone in rapporto alla linea di vantaggio avete più in sostegno tutti i suoi compagni e di fronte a lui gioca contro 1, 2, solo 3 che possono intervenire. E bisogna come mantenere questo equilibrio, come mantenerlo attraverso il gioco di corsa e di passaggio. Per questo che se partiamo sempre di fase rischia touche, dove la difesa è equilibrata e dove ci mettiamo a giocare, siamo molto spesso in difficoltà perché siamo nella seconda possibilità, che è un gioco più o meno equilibrato. Abbiamo sempre non più attaccanti che difensori, ma un equilibrio tra attacco e difesa, e diventa più difficile a giocare. Perché quando siamo in equilibrio o riequilibrio si pone il problema della scelta di rilancio del gioco, come rilanciarlo. E qua siamo quasi come su una fase statica. E quando siamo in difficoltà, quando l'attacco è in difficoltà, allora a questo momento sono i difensori che hanno più possibilità, però non è evidente, perché la pressione è una forma di squilibrio e si può utilizzare benissimo questa pressione della difesa per andare a giocare dove è il più facile. Mi spiego. Entriamo negli principi, qualche principi di gioco. Principi di gioco è avanzare, sostenere. Basta
in rugby sono i principi, dobbiamo avanzare e dovremmo bene sostenere per poter avanzare di nuovo. Se il sostegno è piazzato bene, sì, abbiamo la possibilità di continuare avanzando. Per esempio, se una palla parte da qua e poi va veramente avanti, la linea di vantaggio è qui, siamo andati avanti, però qua abbiamo un placaggio e abbiamo una palla veloce. Sicuramente che come la difesa viene di qua e deve ripiazzarsi, deve fare il giro per arrivare là, sicuramente che il gioco si farà nel stesso senso. È un principio, io vado avanti, la palla è liberato veloce, gioco nel stesso senso, con un massimo di giocatori capaci di piazzarsi sulla larghezza. Se è qua possiamo mettere 3-4 giocatori, se si ferma qua dobbiamo mantenere sempre uno o due nel stesso senso, anche se lo spazio è stretto. Ok? Questo da bambini possono imparare questo. Giocano, avanziamo, liberano veloce, stesso senso. E quando sbagliano, stop! Perché ha cambiato? Dove è la difesa? È qua. E allora, dove era facile? Lì. Secondo caso, quando giochiamo e siamo fermati sulla linea di vantaggio. Sulla linea di vantaggio non so se dobbiamo giocare qui o calciare, non lo so perché dipende come va a ripiazzarsi la difesa, però siete sicuri che la difesa va essere più o meno piazzata. Ok? Invece se andiamo indietro e la palla arriva qua e qua velocemente abbiamo la palla e che possiamo giocarla velocemente, allora in questo caso dobbiamo giocare al contrario della circolazione del pallone, al contrario, subito al contrario, ma subito, perché la tendenza della difesa sarà di venire qua e sulla parte la più larga. In questo momento le All Black lo fanno benissimo, ho visto fare delle mette dove subiscono il placaggio, la pressione, vanno indietro, 2 o 3 arrivano qua là e passano di dall'altra parte e subito grandi spazi per avanzare. Questi principi sono importanti. Io vado avanti in questo senso, io sono qui, dipende come è la difesa, e vado indietro, se possiamo giocare velocemente, giochiamo nel contrario della circolazione del pallone. Allora, è evidente che è essenziale di dare ai giocatori dei referenti comuni, dei referenti e che tutti devono sapere che se la palla va avanti, se è bloccata, se la palla è veloce, dobbiamo giocare nel stesso senso. Sono referenti comuni. Referenti comuni sono la difesa è raggruppata, dobbiamo allargare il gioco, la difesa è così, dobbiamo penetrarla. Sono questi referenti comuni che sono importanti da mettere alla disposizione dei giocatori. E io utilizzo, questo nome non sono io che l'ho inventato, è George Coste che ha inventato questo principio di utilità. Che cosa è il principio di utilità? Il principio di utilità è il principio che deve avere in testa tutti i giocatori quando giocano, di dirsi dove vado a essere utile sia nel movimento che sta andando avanti, sia nel un momento di bloccaggio e di ruck. Vuol dire che una palla qua
tutti gli altri, quelli che sono i più vicini, loro hanno la responsabilità del pallone, non hanno a pensare altre cose, devono andare verso il pallone e verso il porto. Quelli che sono dietro devono pensare dove posso essere utile, se la palla va a essere data, e vado a essere utile qui, forse qui, e ultimi dove vado a essere utile, se la palla va qua vado a essere utile a questi, se la palla va qua vado a essere utile qua, se la palla continua a essere bloccata forse vado a essere utile qui. Questo è il principio di utilità, sono utile a qualche cosa. E quando chiediamo ai ragazzi, tu servi a che cosa? Boh, non lo so. A che cosa tu pensi che tu potrebbe servire? Beh, forse potrebbe... E allora perché non vai? E partiamo, ripetiamo la situazione, la stessa situazione, e lo facciamo andare. E lui ha fatto questa scelta, è buona, chi non è buona, forse non è la buona. C'è un'altra possibilità, un'altra opzione, sì, forse posso andare lì. E così si costruisce evidentemente il giocatore. Però, per carità, questa si fa nel tempo, nella stagione e tutta la carriera, tutti si impara sempre con questo principio. Quando ho allenato la nazionale francese c'è un ragazzo che conoscete tutti bene, lui che è stato il più selezionato per la Francia, è Pelouse, bel giocatore Pelouse, è intelligente Pelouse. Nell'allenamento, una volta, lui arriva e c'è un ruck e mi dice Pierre, tu devi dirmi dove io devo andare. Ho detto, non lo so. E allora, mi guarda e mi dice, no, non può decidere per te, è a te, a dirmi che cosa tu pensi, tu pensi che tu devi andare dove? E allora perché non lo fai? Tu lo sai, sei un campione, tu sai benissimo che cosa fare. Però i giocatori aspettano dell'allenatore che dicono la soluzione, così non sono cazzi loro si hanno problemi, sono un po' figli di puttana i giocatori, così bisogna anche accettarlo. Allora, ripeto, questa cellula è molto interessante. Non hanno tradotto questa cosa. Giocatori in ritardo sono, se abbiamo un movimento, guardate, se abbiamo un movimento che è venuto da qua e finisce lì, questi giocatori sono gli ultimi che arrivano e perché sono in ritardo. Quelli che sono nel movimento li chiamano giocatori in spazio, non so come si chiama, e quelli evidentemente che sono nel lasso il più profondo. Allora, come utilizzare l'opposizione? Necessità di dare la priorità nel gioco alla mano, mostrare e analizzare le ragioni della riuscita o nell'azione o no dell'azione dell'attacco o della relazione difensiva, e la posizione momentanea della difesa che condiziona la decisione dell'attaccante e viceversa. Per rispondere a una questione prima che cominciamo da Umberto, ho detto per me, touche, mischia, c'è un lancio di gioco che è scelto. A me è poco importante qual è la forma. Però una volta che abbiamo scelto questo, dopo dobbiamo subito adattarsi, il più presto possibile.
e non ritornare a un'altra fase, che i giocatori devono sapere che quando lanciano questa prima fase o va avanti e devono continuare là, o non va avanti e vanno a ricominciare qualche cosa. Insegniamo in questa metodologia il perché giocare così, prima il come giocarla. Il come è la forma, il perché è la testa. Capire perché giocare questo tipo di gioco, questa forma di gioco, che condiziona anche la realizzazione tecnica. Allora, il giocatore in gioco velocemente, il giocatore, lui è sempre confrontato attraverso un po' la paura di fare o di non fare, di giocare bene, di giocare male, la pressione, sono i fattori affettivi, bisogna prenderli in conto, soprattutto nella competizione. Due, il fattore percettivo e tutto quello che è spiegato, i fattori tecnici e i fattori fisici. Però per me l'importante è di lavorare molto sui fattori percettivi, leggere, valutare, decidere, agire e dopo l'azione valutare quello che si è fatto. Valutare per il giocatore e valutare anche per l'allenatore. Io quando alleno e che vedo i giocatori giocare, io quando vedo il portatore del pallone mi dico: se te sei al suo posto, che cosa tu faresti? Tu faresti. Che cosa tu faresti? Che cosa tu faresti? Come giocare questa situazione? È importante che l'allenatore si mette al posto del giocatore, si vuole, può correggerlo, perché l'allenatore ha in testa quello che bisogna fare e il giocatore forse non ha la stessa visione. Allora, importante, però bisogna che la visione dell'allenatore sia sbagliata e quella del giocatore sia la buona. E i fattori fisici, è una parentesi, i fattori fisici sono alla disposizione dei fattori percettivi e tecnici, però i fattori tecnici e i fattori fisici sono oggi per me nella costruzione di un giocatore velocità prima, la velocità. Questo rugby non si può fare senza giocatori oggi. Velocità e evidentemente potenza, però la potenza si fa noi, perché questo non dimenticano di farlo, e la velocità è la priorità potete avere un giocatore molto potente sul piano fisico, se non corre veloce, non sarà niente. Allora, questo è perché partire dal movimento generale, perché partire da questa globalità attacco contro difesa. Perché permette ai giocatori di essere confrontati a tutte le situazioni. Se partiamo da situazioni ridotte, e dobbiamo arrivare alle situazioni ridotte, però se partiamo dalle situazioni ridotte non abbiamo tutte le situazioni che possono esistere, non abbiamo la complessità e la specificità del gioco squadra contro squadra, non l'abbiamo mai. Dopo bisogna evidentemente partire dal generale, poi andare verso situazioni che va a portare il giocatore nella situazione più semplice, dove il giocatore va a lavorare più tecnicamente e più facilmente nella realizzazione del gioco che deve fare. Spiego.
Ho detto squadra contro squadra, questa deve, tutti gli allenamenti ci deve essere. Dopo, di questo gioco, se qualche cosa non va bene, una forma di gioco, diciamo, ecco, il gioco in penetrazione non va bene, gioco in penetrazione deficiente, che facciamo? Prendiamo i giocatori, li mettiamo in un spazio molto ridotto, li mettiamo meno e li facciamo giocare in opposizione, però nel un gioco che deve arrivare dall'altra parte, giocando, passando la palla, avanzando, e così trovano la possibilità di capire quello che dopo vanno a mettere nel gioco totale. Allora bisogna togliere del gioco totale le situazioni che sono ridotte e che portano a lavorare su delle forme. E la stessa cosa per i tre quarti, può essere la stessa cosa se c'è una difficoltà nella liberazione della palla veloce nel break. Questo ha tutto il suo senso. Allora diciamo che sono situazioni ridotte e poi dopo abbiamo le situazioni, le 2 contro 1, le 2 contro 2, le 1 contro 1, che sono situazioni che devono essere anche lavorate. E così questa situazione per poter ritornare nella situazione globale. Più andiamo verso questa forma di situazione, più lavoriamo la tecnica individuale. Più la tecnica individuale lavora. Qua meno perché sono tanti giocatori e non hanno sempre la palla in mano. Qui sono momenti, situazioni dove possiamo lavorare sulla tecnica anche con opposizione, dando anche le consigne ai giocatori per non placcare, bloccare o tutto, tante possibilità che vanno a favorire il gesto tecnico ma sempre la buona decisione. Sempre la decisione. Questo è importante e andare dal generale al particolare e dal semplice al complesso. Generale, particolare, semplice al più complesso. Quando creiamo un disequilibrio è più facile per gli attaccanti leggere lo spazio e il punto di debolezza momentanea della difesa. Il difficile è giocare di fronte a una difesa che è organizzata o reorganizzata. Allora, i principi per attaccare la difesa. Quanto tempo? Ancora 20 minuti. 20 minuti. Allora, guardate, l'ho fatto, sono io che ho fatto questa cosa, è semplice. Quando in rosso, quando c'è un muro, dobbiamo fare capire che bisogna andare a giocare dove è facile. Dove è facile? Qui. Questo giocatore subito deve evitare di andare a boom, dentro. È evidente che quando andiamo verso dove è più facile di giocare, troviamo subito la possibilità di avanzare e raggiungiamo il primo principio di gioco che è avanzare. Se la difesa è un po' più difficile a battere, il muro è sempre lì, però qui c'è un piccolo spazio, questa può essere visto dai tutti e possono scegliere di andare a giocare dove non è facile, ma dove è
forse il più facile di mettere in difficoltà la difesa. E poi quando la difesa è organizzata, è molto in gamba, allora bisogna penetrare. Allora, per me penetrare è attaccare sul fianco della concentrazione difensiva. È la capacità per il primo giocatore a andare a attaccare al lato della difesa, dando la palla prima il contatto e non al contatto. Troppo spesso la gente va al contatto e si chiude qua perché diventa difficile e il sostegno viene spostarsi al fianco del portatore del pallone per essere penetratore o passatore, non si sa come va a reagire la difesa. Se andiamo a penetrare più lontano, è per questo che ho messo questa situazione, con giocatori che vengono in sostegno e che vanno a fare la stessa cosa che qua, però vanno a farlo più lontano. E va a essere più facile con più giocatori che vengono dall'alto per penetrare, va a essere una forza di fronte alla difesa. È una possibilità che non è utilizzata molto nel rugby attuale, di portare il più velocemente possibile più di giocatori nella parte debole della difesa con un sostegno nel lato. Normalmente tutti nel sostegno vengono a mettersi sulla stessa linea e non nell'altro. Questo è un modo di penetrare, quello che vi ho spiegato. Se vi lo faccio vedere così è meglio per capirlo. Il primo va qui, il secondo prendi e se ne va, il terzo sostegna. Questo è la il modello, non è sempre così. Se la difesa, se il difensore viene, voilà, se questo viene, il secondo diviene un passatore, scusa, un passatore, voilà, non vuole. Voilà. E il terzo è lui che penetra. Questa è interessante di avere non solo un sostegno ma un altro sostegno per penetrare. E questo non lo vedo tanto. Un, qualche volta, due, poco spesso. Allora, ça, on va laisser passer. Voglio farvi vedere un po' come io penso che dobbiamo organizzare una squadra collettivamente per essere efficaci. Questo è il spostamento del pallone, d'accordo? La palla parte da qua, va qua e poi c'è un avanzamento. È un modello, non dovete prendere, non avete mai situazione così, è per capire l'organizzazione. E qua abbiamo un placaggio. Quelli che sono i più vicini, principio di utilità, i più vicini sono i blu vanno al pallone, quelli che sono dopo vanno sulla parte larga, quelli che sono la difesa e quelli che sono non ultimi vengono a mettersi qua dietro la palla nella profondità e i quarti vengono qua e così abbiamo questa cellula. Guardate, ecco, abbiamo una cellula che permette di giocare in funzione della disposizione del pallone e della disposizione della difesa. Se la difesa è così, evidentemente dove andiamo a giocare? Dove è facile? Andiamo a giocare con i verdi che vanno a prendere la palla il più piatto possibile. Ecco, la palla dal 9 al 10 deve essere il più piatto possibile, non devono prendere la palla qui perché se la prendono qui permettono alla difesa di scivolare. Se la prendono piatti, le mettono subito in situazione di andare indietro. E qua
questo gruppo di rosso devono andare a sostenere per creare di nuovo una forza con più giocatori sul punto di squilibrio. Se il contrario, se la palla e la difesa reagisce così, e il contrario, palla qua e poi sostegno del sostegno del lato profondo. Se la difesa è così, il 9 fa giocare questo sostegno nella parte la più debole. E poco spesso è che succede questo, perché la difesa normalmente sono molto chiusi in questa zona, però qualche volta o questo. E infine, questo è il mio pensiero, non l'ho visto fare. Quando abbiamo una palla lenta, che la difesa è apposta, qua bisogna mettere il minimo di giocatori. Dico il minimo quando è possibile. Minimo per me è 4, 5. Però gli altri, che sono nell'assi profondi, devono mettersi più largo. Dopo i 10 o dopo i 12 o dopo i giocatori che sono piazzati a largo, per penetrare in forza qui, con un portatore di pallone, e ritroviamo la famosa cellula che avete visto prima. Però per arrivare a giocare bene bisogna che il 9 non solo passa la palla, il 9 deve partire per fissare questi difensori, deve partire per mobilizzare questa zona, e se lui parte e dopo dalla palla, allora tutto è più chiaro, d'accordo? Non è solo l'organizzazione, è anche il ruolo del 9 in questo. E questo deve farsi velocemente, non è che si può prendere il tempo e dire oh ok, io vado lì, no, si deve giudicare qual è esattamente la situazione. E dopo c'è anche il gioco al piede, evidentemente, non dimenticarlo, quando non è più sulle palle lenta, quando non è più la possibilità di giocare, c'è anche il gioco al piede. Allora questa organizzazione, vi la faccio vedere, se abbiamo questa cosa, scusa, se la palla viene da destra a sinistra, se la palla parte di qua, va qua, passa qua, passa qua, passa qua, e se abbiamo questa organizzazione, se sono loro che devono penetrare, penetrano, abbiamo i gialli che vanno ad andare nel stesso senso, abbiamo i verdi che vanno ad andare nell'altro e abbiamo questi qua che vanno a venire lì. E questa organizzazione che si deve trovare alla velocità del gioco, e la difficoltà è di trovarla alla velocità del gioco. Allora soprattutto non credere che a livello dei bambini possono organizzarsi così. I bambini devono essere organizzati attraverso tre gruppi, il gruppo alla palla e il gruppo a destra e il gruppo a sinistra, perché non hanno questa capacità a vedere se devono rimanere nell'asso o no, però poco a poco possono imparare. Allora, che cosa deve guardare un allenatore? Ecco. Un allenatore, che cosa deve guardare? Questo in francese, però almeno che io ecco, bene. Che cosa deve osservare un allenatore? Deve osservare l'avanzare. Abbiamo passato la linea di vantaggio o no? O siamo in equilibrio o no? Questo deve, quando fa gli esercizi, i contenuti che va a proporre, deve guardare questa cosa. Che cosa deve guardare anche l'allenatore? Il sostegno. Il sostegno che è piazzato bene, è piazzato male, deve vedere la velocità della liberazione del pallone e deve osservare se vanno andare a giocare dove è il più facile.
in relazione deve guardare la difesa e questo in relazione evidentemente con la linea di vantaggio e la situazione che succede, il placaggio. E se la difesa recupera la palla, qualche volta deve lasciare giocare, dire ecco l'hanno recuperato perché la difesa ha giocato bene, provate di lasciare la difesa giocare vedendo se la scelta è buona, se vanno avanzare, se il sostegno va mettersi a posto e abbiamo la stessa cosa in attacco e in difesa. L'allenatore deve identificare quali sono i problemi e dove si presenti. I contenuti di allenamento, un esercizio è troppo complesso che non riusciscono a farlo, bisogna semplificarlo. E al contrario, quando la riuscita è qua, bisogna complexificare un po'. E bisogna soprattutto saper fare evolvere gli esercizi. Aumentare la complessità. Complicato. D'accordo? Allora, voglio farvi vedere adesso un po' di gioco e abbiamo 5 minuti per parlare. Sì, ma se vuoi ancora sì. Allora, il gioco, questo è il gioco del sud. Sì, Guardate, pardon. È una giornata del Super 14. Guardiamo solo questa poteva fare meglio, Molto meglio. poteva passarla. E la velocità del pallone non è buona e diventa subito più difficile anche che riusciscono. Però il gioco collettivo poteva essere meglio. Avete visto come convergono verso il pallone, principio di utilità, uno che penetra subito all'altezza. Velocità del pallone, gioco nel stesso senso. Palla veloce, liberazione veloce, gioco nel stesso senso, metà.
sempre questi giocatori che vengono dall'asso profondi sono interessanti, però devono venire, non aspettare che l'allenatore dice vai. Guardate, principio di utilità, 1, 2, 3, 4, palla veloce, così gli altri possono essere disponibili per attaccare dove è facile. Forse c'era, in questo caso c'era una soluzione qui per il Mediano, poteva andare lì perché aveva il 13 che poteva venire e questa era fuori gioco. Guardate, 1, 2, 3 nel stesso senso, è evidente che questi qua non corrono lì, pensano che sicuramente il gioco va a fermarsi più in avanzamento. Perché fanno vedere queste immagini interessanti anche per la volontà anche a livello televisivo di fare vedere questo movimento. Non è per caso che fanno vedere questa cosa, è per creare questa voglia anche al pubblico per i soldi, evidentemente. E non è per caso. Guardate, allora adesso abbiamo una video di una scuola in Francia, la prima lezione di rugby per bambini, ragazzo e ragazze, e guardiamo che cosa succede. Siamo lontano, la sola cosa che è la stessa è che siamo in opposizione. Dopo basta, però è interessante. Vanno indietro, non avanzano. Si passano la palla, però non avanzano. E si passano la palla quando non possono più fare niente di la palla. È normale. E bisogna lasciarle fare. E poi vediamo che c'è uno che ha capito delle cose, va dove è facile di giocare, e lui corre, e va avanti. E guardiamo. E va avanti di nuovo, un altro. E adesso i passaggi si fanno un po' più in avanzamento.
Allora, guardate questo passaggio, perché io trovo che è piacevole di vedere quando parliamo di tecnica individuale. Questo ragazzo non ha mai giocato a rugby, comincia a giocare, nessuno gli ha detto come passare un pallone e quando passarlo soprattutto. Guardate, va avanti, il massimo, va al massimo e dobbiamo lasciarlo, e qua, guardate, quanti giocatori sono così e capaci di fare questo passaggio, di non andare a terra? Nessuno vi ha detto qual è la tecnica per fare questo passaggio. Ha il potenziale, dobbiamo utilizzare questo potenziale. Ha il potenziale, non è la pena di dire passa la palla così, hanno bisogno di giocare con due consigli dall'allenatore: avanzare, aiutare, avanzare. Non dire ai bambini di passare la palla, devono avanzare sempre, non si può avanzare, lasciarlo avanzare. Quelli che non avanzano sono quelli che hanno problemi affettivi, che hanno paura, e allora buttano la palla subito che c'è il contatto. A quelli che avanzano, lasciateli andare fino al contatto, perché il contatto è il bloccaggio che va a dare a loro il perché devono passare la palla. Guardate l'allenatore ha una seconda palla e quando la palla non esce, allora che cosa fa? Prendi una seconda palla e la fa giocare. Allora, quando è così, che avete ragazzi che sono raggruppati, ma non in questo senso, che sono raggruppati, l'allenatore deve prendere una seconda palla e se vuole dare la palla a questo campo deve venire a mettersi qui e dire seconda palla in modo di creare l'avanzamento. Se lui si mette qua e dà la palla, è la difesa che ha il vantaggio. Il ruolo dell'allenatore è di facilitare la progressione verso l'avanti. E così, quando sanno che c'è una seconda palla, ci sarà un primo che va a venire, però la difesa va a reagire, però ci sarà un secondo e allora si crea il 2 contro 1 per il passaggio e così si crea la collaborazione 2 contro 1, poi 3 contro 2, poi più dopo gioco a largo e vedete che con questa metodologia 2 anni dopo non sono le stesse e il livello che ha cambiato, vediamo come adesso utilizzano lo spazio. Vediamo, guardate questi qua, i gialli, utilizzano lo spazio, principio di utilità, sono bloccato, andiamo a cercare la palla, gioco sul spazio, passaggio e utilizzano tutto il campo, tranquillamente. E la palla è recuperata e si gioca subito, si avanza e guardate, scusa, ci sono quelli che sono utili al pallone e quelli che sono utili nello spazio, a destra o a sinistra. Chi è utile a questo? I primi che arrivano e altri sono utili nello spazio. Bel passaggio. Questo qua sicuramente va a finire pilone, però ok, allora come passare di questo gioco a quello che abbiamo visto prima? Questo è anche il compito dell'allenatore e il compito di una società attraverso un discorso coerente in tutta la società e il compito a livello regionale, un compito a livello nazionale. Io prendo quello che ho detto all'inizio, lo prendo al contrario e così si crea un'identità di rugby che va sempre
nel senso dell'evoluzione di questo gioco. Questi principi io li ho sempre, ho 67 anni, quando avevo 35 anni, quando sono arrivato in Italia, io ho mantenuto questi principi, non ho inventato niente. Ok, allora andiamo sul campo. Facciamo veramente, dopo torniamo qua a discutere perché là